Mentre scrivo penso a te, a noi, al nostro passato e al nostro futuro insieme. Volere è potere, e non esistono ostacoli per due persone che vogliono viversi. È stato tutto così veloce ma così intenso, e oggi raggiungiamo un altro traguardo insieme. Ti seguirò, mi seguirai nella buona e nella cattiva sorte, perché è questo che ci promettiamo oggi. Ti aspetto, ti amo Luca! I look to the scene Reflections in the wings Spark my mind I think of childhood friends and the dreams we had We live happily forever, so the story goes But somehow we missed out on that part of gold But we'll try the best that we can To carry on Come tell away, come tell away Come tell away, come tell away Come tell away, come tell away Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti